Ieri sera il corteo storico che da San Marco ha raggiunto il Sestiere di Castello, uno dei luoghi più caratteristici e popolari di Venezia. Qui, passando attraverso un bagno di folla, si è svolta la presentazione di tutti e 4 gli equipaggi di Pisa, Genova, Amalfi e Venezia. È toccato ad Amalfi, vincitrice lo scorso anno, l'onore di aprire il corteo storico e al nostro galeone verde lagunare il compito di fare gli onori di casa. Palio delle antiche repubbliche marinare e festa della Sensa. In laguna, baciato finalmente da uno splendido sole, va in scena un fine settimana legato a storia e vecchie tradizioni. Ai magnifici 8 veneziani, insieme a tutto lo staff e alle riserve, è stato dato l'onore di salire sul palco. Per Venezia con Galeone Verde, con la polena del Leone, ovviamente, Gherardo Gamba. Ragazzi, ci siete? Forza! Davide Stefanile, Luca Chiumento, Isoken Obayabona, spero di averlo detto giusto, Mattia Colombi, Jacopo Colombi, Daniele Vania, Pietro Cangialosi, Sebastiano Carrettin, Tommaso Santi, Carlo Alberto Zago, Tommaso Bianello, Nicola Zorzetto, il nostro timoniere nonché allenatore Stefano Morosinato. Dopo la sfilata degli equipaggi è seguito un rinfresco offerto a tutti i presenti e la musica dal vivo, con il concerto dei Battisto Coco. Una cosa importante è che in questo equipaggio, mai come quest'anno, abbiamo creato anche quello che è il lavoro per la continuità. Pensate che in mezzo a loro ci sono 3 che affronteranno gli esami di maturità. Al di là del risultato finale c'è sempre spazio per un bel incitamento. Forza!